Ha scavalcato Italia, Austria, Germania, Finlandia e Norvegia, lei sola con la sua bici. Elisa, trentenne di Isola Vicentina che si occupa di digital marketing, non ha esitato a mettersi in sella per beneficenza, arrivando a Capo Nord. Sono partita da sola e soprattutto l'ultima mia settimana di viaggio percorrevo anche 150 km e non c'era nulla, ero io, le renne, i boschi e qualche macchina che passava, tanto che ogni tanto mi chiedevo ma se la mia bici qua si rompe cosa faccio? Ha percorso 200 km al giorno, ha trovato accoglienza dalle famiglie che l'hanno ospitata nel corso del viaggio, ha dormito nelle stazioni dei treni o sotto le fermate degli autobus, il tutto per sposare la causa dei bimbi del Mozambico e raccogliere fondi, raccontando la sua esperienza sui social per i progetti portati avanti dall'associazione no profit ASEM di Selvazzano. E aiuta i bambini orfani ad andare a scuola e soprattutto anche ad avere un pasto al giorno, e di cui ho visto con i miei occhi. Sono scesa a novembre dell'anno scorso e ho proprio visitato questi centri e il tutto mi è rimasto dentro. Non sono mancate difficoltà ed imprevisti che si sono manifestati già dal primo giorno. Non l'ha fermata la pioggia, il vento e neanche la grandine. Il primo giorno ho fatto un passo qui di montagna nella Fricca e dopo 25 km che ero in salita il pedale della bici si è rotto e quindi non potendo più salire con la bici l'ho portata a mano in salita, pioveva anche sotto il diluvio. Ma poi ad attenderla, paesaggi mozzafiato. 88 km e ormai ci siamo. Sì, solo 88. Momenti di stupore e paura, strade deserte in cui era sola tra renne, boschi e sconfinata meraviglia.